Hanno ucciso l'uomo ragno, chi sia stato non si sa, forse quelli della Roma, forse Sidorf e Cacà. Candelua, ciao Gigi, anche tu qua? Cosa vuoi Andrea? Da quando Lena mi ha sbattuto fuori casa mi arrangio, vado avanti a scatolette di tonno, favorisci? Grazie, c'ho il tramezzino. Porco dighi, con la maionese mi sporco sempre. Capita, ma guarda chi arriva. In radio c'è un pugino, di rosa il vestitino, la cugina via, la cugina via, la cugina via, tutta quanta mia. Ciao Mario, ti vedo felice, beato te. Io e Andrea invece... Ma dai Valabiozzo, ridete, siete appena entrati nel Guinness dei primati? Veramente? Sì, alla voce primi giocatori al mondo ad aver disputato un intero campionato fuori casa e inseguiti dalle mogli. Perché tu invece... Guarda che io sto da Dio. Raiola ha aperto una comune e io ci vivo con tutte. Pia, Raffaella, Fanny, Holly. Ota, è aperta a tutti? Certo, dai, venite, vi porto io. La fucina Pia, la bambina mia e anche un po' tua. Mettete dei fiori nei vostri cannoni, perché non vogliamo più in the sky. Basta Mino, hai rotto i coglioni. Ehi Andrea, la pulcina Pia mangia come un toro. A chi lo dici? Quando mi alleno con Conte mi stanco meno. Parli del diavolo e spuntano le corna. Sì, Lapo, io dei giocatori devo sapere tutto, anche il privato. Ma Gigi, Andrea, che ci fate qua? Ciao mister, tranqui, Balo ha saputo dei nostri casini e ci ha invitato nella comune di Raiola. Ma domenica c'è Milan-Juve, questa è intelligenza con il nemico. Intelligenza è una parola groscia. Dai Antonio, rilassati, come diceva Socrate ai tempi delle Viola, conosci te stesso. Santo Ronzo, ma dove sono finito? Non ti agitare Antonio, cambia mondo e cambia calcio, è giusto così. Clarence, ma perché hai la divisa arancione dell'Olanda? Ma no, è divisa di Hare Krishna, la religione che ti libera da paranoie. Tu hai paranoie? Altro che... Allora non pensare più a Milan Juve a cravatta di Galliani, ma siedi con me e ripeti Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Visto Lapo, l'intelletto cerca e il cuore trova, dice Sand. Sand, ah sì, il terzino del Sunderland. Lo conosco, Peperino.